Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cari fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acutis, nella chiesa delle Espolazioni di Assisi. Rivoltiamo al Beato Carlo per intercessioni presso Dio per tutte le vostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che le 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete richiesto l'anima del Beato Carlo Acutis durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acutis, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia ad annientamento, dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzare quelle che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva alla gloria dell'altare questo tuo servo Beato Carlo Acutis, affinché per lui tu sei più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose e per il suo merito. Concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acutis. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la tua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amatissima e ne hai fatto coloro usare un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che hai amato e soccorso. Anche a me concede per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia, potendo toccarlo tra i santi e della sua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzioni per Beato Carlo Acutis. Alessandro, per la salvezza del mio matrimonio e unità della mia famiglia. Alessia, carissimo Carlo, ti prego, stammi vicino in questi giorni difficili, guida il mio, passi le mie parole, fa che possa avere una fede salda. Sta vicino a me, Papa, fa che vada tutto il bene. Andrea, per la sua intercessione.
a Nei per la sua intercessione, Anza di India per la sua intercessione, Antonio per il mio figlio Denise e di Alessandro, che trovino la pace del cuore, la forza e la fede per affrontare le sfide in questo mondo. Per mia figlia Denise, che Dio le faccia la grazia di avere un figlio. Barbara per la sua intercessione, Bernardetti per la sua intercessione, Beat di Stati Uniti per la sua intercessione, Bever per la sua intercessione, Gardalora per la sua intercessione, Carlo di Colombia per la sua intercessione, Cecilia per la sua intercessione, Charla per la sua intercessione, Claudio Augusto Junior. Grazie per tutte le vittorie in Cristo. Sei grato per le vittorie di vivere in altro giorno. Delcio per la sua intercessione. Dolore per la sua intercessione. Elendra da Padova. Carlo, ti affido tutta la mia stessa. Aiutami in questo momento difficile e dammi la grazia della guarigione e liberazione. E ti in me la fiducia e la speranza che ora non è presente. Mandami angeli custodi a sostentarmi e a sostenere il mio papà che è in una dura battaglia di fede e salute, tu lo sai. Pensaci tu con la tua mamma dal cielo che sostiene tutti qui si rivolgano, anche se vacillanti, grazie. Pensaci tu, Emma di Messico per la sua intercessione. Federica da Roma protegge Bianca Autala, la sua mamma. Gaetano di Australia per la sua intercessione. Gina, carissimo Carlo, di affido la mia nipote, il suo papà e la sua mamma. Proteggela sempre dai pericoli e dalle malattie. Guarisci mio figlio da quelli disturbi che tu sai, grazie. Giovanna, per la sua intercessione. Graziella, per la sua intercessione. Juan di Colombia, per la sua intercessione. Gian José, per la sua intercessione. Cati, per la sua intercessione. Crisi, per la sua intercessione. Letizia, per la sua intercessione. Lina Rodrigues do Brasil, per la sua intercessione. Lucrezia, ti prego per la guarigione spirituale e fisica del mio figlio Valentina di 19 anni e di mio nipote Edoardo di 16 anni, grazie Carlo. Marco, grazie di tutto quello che hai per noi. Aiutami in questo periodo. Aiutaci a volerci bene e rispettarsi. Aiuta Sebastiano a guarire. Aiuta le nostre famiglie a volersi bene, a rispettarsi. Aiuta mia mamma a guarire. Aiuta ad andare d'accordo con Barbara. Fa che Barbara si comporti bene con loro e lo rispetti.
aiuta le persone malate che soffrono e le loro famiglie. Aiuta Sebastiano e Benedetta a scuola, fa che si impegnino di comportino bene e stiano bene. Aiuta a Barbara in questo periodo, aiutaci a volersi bene e a rispettarsi. Aiuta Emanuela con Sofia a parlarsi, aiuta a riprendere i rapporti con il mio genitore, aiuta Gianni a star bene. Noi ti preghiamo, ti vogliamo bene, grazie di tutti, aiutami. Margarita, querido Carlo amigo, ti prego, prega per la mia famiglia. Maria, per la sua intercessione. Maria Raimunda, perdere la volontà di essere male per eliminare gli ossersori e gli spiriti che disturbano la tua mente. Sì, salute mentale. San Carlo sia con noi. Maria Avvicini, per la sua intercessione. Maria da Cadu, Carlo, stammi vicino, proteggi il mio marito e famiglia, del mio figlio e la mia salute mentale. Mariano, per la sua intercessione. Mariano Gonzalez de Dubai, per la sua intercessione. Maria Elena, chiedo una preghiera per mio figlio Mario che possa guarire dalla sua malattia fisica e psicologica e che possa trovare la pace nel cuore. Marta da Landi, per la sua intercessione. Nadia di Brianza, per la sua intercessione. Nadia di Treviso, per la sua intercessione. Boel, per la sua intercessione. Raffaela da Genova, per Gianmarco e sua figlia, per Beata e Gregorio. Raffaela, Beato Carlo di affitto, Giulia, sindrome di Angelm, Silvio, tumore, per la sua intercessione. Roberto, Beato Carlo, ti prego di intercedere per il mio gravissimo problema di salute, per il mio familiare e per la pace nel mondo, in particolare il Terra Santa, l'Ucraina. Ti prego di starmi sempre vicino, grazie. Rossana da Perugia, per le mie intercessioni. Saverino da Verona, Carlo, aiuta a risolvere una questione legale che sta mettendo a repentaglio la serenità della mia famiglia. Jaron, per la sua intercessione. Maria, per la sua intercessione. Simonetta, Beato Carlo, protegge sempre il mio figlio. Silvia da Bergamo, chiedo una preghiera per la mia famiglia e la mia conversione del mio marito, grazie. Tania, per la sua intercessione, per la cura di cáncer di Arthur, di giovanile, e anche per la cura di Beato, che sta na UTE in Curitiba. Beato Carlo Acuti, rogai per essas crianças que confiam na sua intercessão. Teresa di Canadá, per la sua intercessione. Diziano Mario,
Chiedo umilmente di poter incontrarci per salvare la mia anima. Vermeere per la sua intercessione. Yamel da Colombia per la sua intercessione. Beato Carlo Acuti intercede per la mia salute fisica, guarisci il mio occhi, le mie macule, le mie retine, il mio nervi. Utinci te prego, elimina il gualguma dalla mia vita. Stammi questa benedizione. Queste sono, caro, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Beato Carlo Acuti, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto